Isaia 43, 18 e 19 dice così: non ricordate più le cose passate e non considerate più le cose antiche. Ecco, io sto per fare una nuova cosa, essa sta germogliando. Non la riconoscerete? Sì, io aprirò una strada nel deserto e farò scorrere dei fiumi nella steppa. Ma tutto in questo contesto meraviglioso che lui sta parlando di Gesù, che lui ha profetizzato molto prima e dopo è successo di arrivare a Gesù, e noi abbiamo Gesù oggi nella nostra vita, è che lui sta dicendo: voi non la riconoscerete? È una domanda che il Signore sta facendo per loro in quello tempo, ma il Signore fa anche per noi in questo tempo. Per questo il nuovo di Dio è arrivato. Il nuovo di Dio è arrivato a 2000 anni fa. Il nuovo di Dio è arrivato quando noi abbiamo accettato Gesù come nostro Signore e Salvatore. Il nuovo di Dio deve vivere nella nostra vita. E c'è una frase molto interessante che dice così: in questa vita, prima di avere nuovi sogni, bisogna abbandonare quelli vecchi. Per questo che il testo che abbiamo letto sta dicendo: non vi ricordate più delle cose passate, non considerate più le cose antiche. Ah, ma quella persona, ah, ma è successo questo, ah, ma è fatto quello, ah, ma così viveva meglio, ah, nel passato era molto meglio, ah, quella chiesa, ah, quello popolo, ah, quella famiglia, ah, quello cibo. Così viveva Israele nel deserto. Adesso era libero e stava ricordando di una schiavitù. Solo perché lì c'era un cibo diverso. E loro erano alimentati con il cibo di Dio. Dice la Bibbia che il manà era un cibo del potente. Un cibo che Dio stava dando per loro era chiamato cibo del potente. Per questo il cibo che loro stavano mangiando era un cibo speciale che nessun popolo, Abramo, Giuseppe, nessuno prima di loro aveva mangiato quel cibo. E nessuno dopo di loro ha mangiato quello cibo. Nessuno mai è assaggiato, ma sicuramente era qualcosa di straordinario, perché Dio, carissimo, quando dà qualcosa per noi, dà qualcosa di straordinario. Noi lo prendiamo a volta, una macchina vecchia cadendo a pezzi, e mettiamo un adesivo scritto: Dio mi ha dato. E Dio dice: no, io no. Tu hai comprato con i soldi che hai lavorato, e Dio può benedire, nessun problema. Ma Dio, quando dà qualcosa per noi, è qualcosa grande, è qualcosa nobile, è qualcosa benedetta. Per questo è quello che il Signore dà per noi in tutta la storia. Se il Signore voleva battere un esercito, un angelo bastava. Se il Signore voleva cacciare via il popolo che stava combattendo contro Israele, un tuono del cielo che squarciava il cielo con rumore, hanno spaventato loro e hanno fatto loro fuggire dalla presenza di Israele. E tante altre volte. E dello stesso modo Dio oggi è sempre lo stesso Dio, non è cambiato, è sempre lo stesso Dio. Ma voi, la domanda è: non la riconoscete? Per questo non è quello che il Signore sta facendo, è quello che io riconosco. È riconoscere che il punto, che questo testo che ci riempie, no, gli occhi, ci riempie il cuore, dicendo così: io sto per fare una cosa nuova, alleluia. E sta germogliando, alleluia. O tempo che stiamo vivendo hoje, noi non conosciamo che questo tempo è un tempo che sta avendo dei tuoni. Perché dopo che arriva dei tuoni e lampi, succede cosa? Una tempesta. E noi stiamo vedendo un scenario davanti a noi di guerra, di politici, di tutte altre cose, di malattia, che la Bibbia sta dicendo che quello anticiperà il ritorno di Cristo. E dopo di queste cose Gesù ritornerà. E questo tempo che Isaia ha profetizzato per Israele, lui stava profetizzando proprio nel tempo che era da arrivare Nabucodonosor e fare tutto quello disastro che ha fatto. E hanno portato loro in cattività. Ma Dio ha portato loro in cattività e Nabucodonosor non c'entrava nulla con quella situazione. Ma Dio ha portato loro perché loro doveva risvegliare.
del modo che loro stavano vivendo. E noi in questo tempo che il nuovo di Dio è nella nostra vita, carissimo, sapere che Gesù è morto per noi, sapere che Gesù ha dato la sua vita per noi, è morto in quella croce, è risuscitato e ha detto è finito, adesso vi benedico con tutte le benedizioni spirituali. Non è meraviglioso? Amen? Sapere che Lui ha dato per noi un consolatore, un amico vero, che si chiama Spirito Santo, non è meraviglioso? Amen? Gloria a Dio. E questo che è il nuovo che noi dobbiamo vivere. Non girare intorno delle situazioni che da una vita girano intorno alla nostra vita e noi non abbandoniamo. La stessa amarezza, la stessa angoscia, la stessa litigio, gli stessi dolori, stesse quella persona ha fatto questo con me, quell'altro ha fatto 10 anni fa, 5 anni fa, quella mia moglie, non va bene, con mio marito, non va bene, con i miei figli, non va bene, ma con il Signore va bene? Perché se con il Signore non va bene, nessuna di queste cose va bene. Per questo è quello che ascolta e non pratica è come un metallo che suona, fra poco si dimentica. Per questo che nella nostra vita noi dobbiamo vivere una vita di pratica, non di parole. Perché parole sono buttate al vento, ma la parola del Signore è efficace in tutto quello che fai. È efficace in tutto quello che fai. Per questo noi siamo certi che se io aggrappo il migliore di Dio, se io aggrappo quello che è il nuovo di Dio nella mia vita in questo anno, in questo mese, e cambio la mia visione, cambio la mia vita attraverso lo Spirito Santo di Dio, io vivrò tutto ciò che è il nuovo di Dio. Pastore, ma nuovo di Dio vuol dire che hanno inventato adesso? No, da 2000 anni fa. So che io e te in molte aree non siamo raggiunti ancora il nuovo di Dio perché stiamo ancora vivendo nel passato. Non stiamo riconoscendo quello che Dio è fatto per noi, quello che il Signore ha messo davanti a noi. E per questo noi dobbiamo aprire subito i nostri occhi, perché quello che riceverà questo vantaggio siamo noi stessi, è la nostra casa, è la nostra famiglia, è quello che è a fianco di noi. Per questo che la Bibbia dice che noi dobbiamo capire come noi dobbiamo vivere una vita ogni giorno di più abbondante nella presenza del Signore. Obbedendo la sua parola. Il Signore da Genesi a Apocalisse ha sempre dato la stessa ricetta. Se tu vai nel dottore per 3 volte e il dottore ti dice 3 volte la stessa cosa, diciamo che tu hai qualche tassa un pochino più alta e lui dice guarda, devi dimagrire, guarda, devi fare esercizio, guarda, devi fare questo. E lui dice va bene, la seconda volta, gli dici di nuovo, la terza volta, e dici di nuovo. La quarta volta dici non ti dico più niente. Fa quello che vuoi. Perché tu non mi ascolti. E il Signore ancora, da Genesi a Apocalisse, continua a dire per me e per te che la via giusta, qual è la via che noi siamo benedetti, qual è la via che noi dobbiamo entrare e lì essere extra benedetti nel nome di Cristo Gesù. E noi ancora di testardi vogliamo rompere le cose, vogliamo vincere le cose secondo ciò che noi pensiamo che è giusto. E che io possa vivere questo nuovo di Dio che è arrivato nella mia vita, che nel giorno che Gesù ha detto sta consumato, è finito, adesso è consumato, nessuno paga più un prezzo, nessuno deve più fare niente per acquisire una benedizione, perché la benedizione è su di voi, è su di te, è su di quelli che credi in Cristo Gesù. Per questo che il nuovo di Dio non è una metafora o che sia una frase o una serie che noi faremo qua 5-6 predica a riguardo di questo che è il nuovo di Dio, dove deve arrivare questo nuovo di Dio nella nostra vita. E forse la maggioranza non cambierà neanche una virgola, forse la maggioranza entrerà di una parte e uscirà di altra perché ha nella sua testa una cosa, ha nel suo cuore una cosa e non cambia mai quello che ha dentro la sua testa, anche se va all'inferno. Perché molti credenti vanno all'inferno perché hanno delle cose nella loro testa pensando che è giusto e è sbagliato.
Porque o método que tu viveva nel mondo não é o método de Cristo. O método da tua família, da minha família, não é o método de Cristo. O seu caráter não é o caráter de Cristo. Porque a Bíblia diz que o caráter meu deve ser o caráter de Cristo. Mas não é. Que a minha família, que a minha casa deve caminhar como a família de Cristo, porque eu appartengo e sou membro da família de Cristo. Porque questo è l'esempio per la mia famiglia è Cristo. Ma perché questa parola che gli ultimi sono impatati e perché i primi stanno lasciando andare l'opportunità di vivere questo grande, questo tremendo, questo potente nuovo di Dio? Perché il nuovo di Dio, carissimo, tu non rimani ancora con i suoi vizi, tu non rimani ancora con le tue parolacce, tu non rimani ancora arrabbiato com uno com l'altro. No. Quando nós estivermos em novo de Cristo, queste cose vanno via em nome de Cristo Jesus. Porque se uma volta nós siamo em Cristo uma nova criatura, aleluia, nova criatura nós siamo. E le cose vecchie sono passate, sono andate via. Per questo c'è una roba tremenda nella vita dell'essere umano, passato, futuro. Por que a minha preocupação sempre é com aquilo que eu devo fare domani? Durante questo culto, a maggioranza di noi abbiamo pensato cosa dobbiamo fare domani. In questo stesso momento che eu digo a te, tu está pensando anche. Tu está preocupado com aquele problema que tu hai lasciato durante a settimana da qualquer parte. Tu está preocupado com aquele passato, está preocupado com o futuro. Ma e o presente? Adesso qui, in questo momento. È qui che conta adesso. Quando parliamo delle cose nuove, è radiante. Siamo felici. Quando parliamo delle cose vecchie, siamo un po' tristi, cambiamo un po' l'argomento, cambiamo un po' il nostro modo di parlare. Per questo, quando noi pensiamo alle parole vecchie, pensiamo nel passato. Tu non riesci a pensare in niente vecchio nel futuro. Ogni volta che tu pensi in qualcosa di vecchio, è nel passato. Ma quando noi guardiamo la parola nuovo, noi pensiamo alle cose del futuro. Per questo che tutto di meraviglioso che Dio ha per me, nella mia vita, Dio ha per me un futuro. Dio ha detto a Israele, ha detto così, io so il pensiero che ho per voi, pensiero di pace e di un futuro per voi. Perché Dio mette pace nel mio presente e Lui crea un futuro per me. Per questo inizia a creare un relazionamento con il Signore in questo anno più forte. Basta di stare in testa con due pensieri, di qua e di là. Il muro non è del Signore, il muro è del diavolo. È del diavolo. Per questo eu ho bisogno di vivere il mio presente nella presenza del Signore. Guarda che tremendo questo esempio qua, una storia. Forse conosciuta da qualcuno, lo ascolto da molti anni questo esempio, ma è molto bello. Quando guidi un veicolo, una macchina, davanti a te hai un grande parabrezza. E solo pochi specchietti retrovisori, uno in mezzo e due a fianco, a destra e a sinistra. Però se tu prendi questi 3 specchietti, quelli del mezzo e quelli 2 a fianco, e tu fai una somma, quello non arriverà neanche a 5% del parabrezza davanti. Perché quando guidi, quando vai avanti, devi guardare avanti. Guardare indietro è solo un punto di riferimento. Quello che ho fatto non farò più. Quello che praticava non pratico più. Quello che parlava non parlo più. È solo un riferimento. In quella volta che ho servito così, ho benedetto così, gloria a Dio, voglio servire ancora di più. È un riferimento, per questo che il retrovisore è piccolino. E per questo che davanti a noi c'è un tetto di cristalli enorme, grandissimo, perché noi possiamo guardare nel futuro. Ma come eu posso arrivare no futuro se eu guido male? Mi sbatterò, farò un incidente, soffrirò danni. Ma se eu guardo o futuro, facendo il mio presente
vivendo il mio presente, nella presenza del Signore, come Lui vuoi, io arriverò nel futuro senza nessun problema, perché il futuro già è stato creato da Dio e è là, che mi aspetta davanti a me. Per questo la vita è posizionata no presente. La vita nostra è posizionata nel presente. Chiedi al tuo fratello, com'è che sta il tuo presente? No, sta tutto bene, non è secondo il tuo bene, non è secondo il tuo standard, non è secondo quello che tu pensi che è. Il mio presente deve vivere negli standard di Dio, non nel mio, di Dio. Quello che è importante, nel mio non conta, non conta. È così, perché sennò non perdiamo tempo a litigare per cose, a litigare per una cosa, a litigare per l'altra, a rompere la nostra vita, la nostra salute, la nostra forza per le cose che sono banali. E Cristo sta dicendo per me e per te, il focus è nel presente. Il posto peggiore che tu possa immaginare di vivere è nel passato. E ci sono due gruppi di persone che sicuramente sono in questa sala. Io vi dividerò in tre, forse qualcuno scappa di questi due gruppi. Ma questi due gruppi sono due tipi di persone che vivono nel passato. Ci sono le persone che vivono nel passato perché hanno avuto un passato negativo. E non basta 2 o 3 frasi per capire che quella persona ha vissuto una situazione tragica nel suo passato. Perché guardando e parlando già si capisce. Per questo c'è un gruppo di persone che è negativo. Queste persone che sono bloccate nel passato perché è stato troppo brutto, abuso emotivo, abusi fisici, ingiustizia, ingratitudine, dolore, perdita, sofferenza. E per questo motivo sono bloccate in questo passato, pensando che sia irrecuperabile. Il presente che sta vivendo questa persona sta condannando il suo futuro. Perché con la ingratitudine che ha vissuto lui sta essendo ingrato a Dio. Con le battaglie che ha vissuto lì nella sua casa, nella sua famiglia, genitori, forse, non lo so, qual è il problema che ha vissuto. Ma quel problema porta a un futuro distrutto. Per questo qualsiasi problema ho avuto nel mio passato, e sicuramente, carissimi, posso dire che tutti o a extra maggioranza ha avuto qualche problema nel suo passato. Ma io devo il più veloce possibile risolvere questo problema. E come posso fare, pastore? Risolvere questi problemi in Cristo Gesù. Noi dobbiamo dare nome ai nostri problemi, sai? Sai che noi parliamo, Signore, benedici queste cose, Signore, io ricevo queste cose, Signore. Noi dobbiamo dare nome ai nostri problemi. Noi dobbiamo dare nome alle persone che ci hanno offeso. Noi dobbiamo perdonare queste persone. Noi dobbiamo, nel nome di Cristo Gesù, vivere il nuovo di Dio. E per vivere il nuovo di Dio, io devo abbandonare quello che è vecchio. Se Gesù torna in un momento che tu non abbandoni il vecchio, il nuovo tu non entrerà. Non importa cosa qualcuno il mondo ha fatto con me. Una cosa eu voglio, dice la Bibbia. Eu voglio stare nella presenza del Signore per tutti i giorni della mia vita in eternità con Lui. Non è perché non è facile per motivo di Cristo. Per Cristo è molto facile. E non è facile perché il carattere che abbiamo noi ci porterà, se noi non abbandoniamo queste cose, lontano ogni volta di più del nostro futuro promissore che Dio ha per noi. Ma quello che sarà promissore, quello che sarà brillante nella mia vita è avere un futuro con Dio nella mia vita. Ma c'è un altro gruppo che è bloccato nel passato perché è stato troppo bello. Hanno avuto un'infanzia molto bella, genitori che non hanno fatto male a nessuno, nessuna caduta, nessuna tragedia, nessun incidente, nessun dolore. Una vita perfetta, no? È stata bella nell'infanzia, nessun abuso, nessuna ingiustizia, niente. Niente. Vita perfetta. Queste persone, quindi, loro... forse ora il presente non è più bello come era nel passato. E così Israele ricordava del suo passato, perché per loro il presente che loro stavano vivendo era più brutto do que quel tempo que loro stavano mangiando alho, citrioli, se fosse picanha, né? Se fosse costa, se fosse carne, mangiando alho, cipolla, citrioli, zucca, não só.
e lavorare producendo mattoni come un pazzo, con ancora le fuste nelle spalle, e ricordare di quello là, só o fatto di essere libero in mezzo a un deserto já era coisa grande. E Rodrigo, loro não erano liberi in mezzo a un deserto da solo, c'era Dio che stava guidando loro. Quante volte molte persone, molti credenti sono tirati a pensare in queste cose. Signore, difficile, né? Signore, la luta, pensa sempre che quando sono credente le cose sono peggiorate. Davvero? Se io non riesco a vedere il mio futuro con un nuovo di Dio, il mio presente sarà sempre così. Ma non ti preoccupare, che queste cose sono la tua anima che ti dice. La tua anima è melancolica. La tua anima piange, la tua anima sgrida, la tua anima è così. Per questo che la Bibbia dice che lo spirito è pronto, ma a carne è debole. Ah, pastore, a carne è debole, pastore. Ma lo spirito è pronto. Perché devo dare posto a carne e non lo spirito? È più facile. Ma la carne mi porterà lontano del Signore. E lo Spirito mi avvicinerà ogni giorno di più vicino al Signore. Alleluia! Perché il passato era bello, è andato, è passato. Ma oggi Dio è la novità per la tua vita. Oggi Dio è la promessa per la tua vita. Oggi Dio è la soluzione per la nostra vita. Oggi Dio è il nostro Padre, il nostro Dio. Alleluia! Per questo smetta di pensare nel tuo passato, bello o brutto, smetta di vivere nel tuo passato, cancella il tuo passato. Cancella il tuo passato. Quando mi sono convertito, i giorni che mi sono convertito, c'era tante promesse nel mio passato. C'era tante cose in giro lì nel mio presente. E io potevo decidere di là o di qua, e erano cose buone agli occhi umani. Ma io ho detto, no, io non voglio più avere patto con il mio passato. Da oggi in poi io sono nuova creatura in Cristo Gesù. Io mi sono convertito al Signore e non ho mai tornato indietro, perché è in Cristo che ho la mia soluzione, è in Cristo che ho la mia vittoria, è in Cristo che è il mio soccorso. Per questo non possiamo tornare indietro, perché Dio è un Dio di prospettiva. Cosa hai? Ah, non ho nessuna prospettiva da mia vita. Allora tu non conosci Dio. Porque se eu sirvo ao nosso Dio che è un Dio di prospettiva, sai che è un Dio di prospettiva? È quello che Dio prende Mosè, alza lui nella montagna, porta su, guarda Mosè, vedi? Lui apre davanti. Lui vede tutto. Prende Abramo vai sacrificare suo figlio, Dio interviene, porta da lui un agnello, l'agnello è sacrificato nel posto del bambino, Dio prende Abramo e dice, vieni qua Abramo adesso, vieni qua. Guarda, apri gli occhi. Lui vede fino alla croce. Lui vede tutto. Vede schiavitù di Israele. Vede Israele essendo libero. Vede Gesù venendo. Vede Gesù morendo. Vede Gesù che quello che lui ha fatto era quello che stava consumando in quella croce in quel momento. Vede tutto perché? Perché Dio è un Dio di prospettiva. E se noi come credenti, carissimo, noi riusciamo a vedere la prospettiva del nostro futuro, vivendo no presente, progettando il nostro presente nel Signore, ascoltando la sua voce, come riusciremo a vedere le cose che sono spirituali? Se non riusciamo a vedere quello che è fisica, carnale. Per questo io devo vedere queste cose spirituali, perché io sono in Cristo, e una persona che è in Cristo è una nuova creatura. E questa persona, come sto dicendo, perché come Paolo dice, la vecchia vita è finita, è una nuova vita e una nuova vita è iniziata. Secondo Corinzi 5,17, la vecchia vita è finita e una nuova vita è iniziata. E tu dici, amém. È iniziata in te? Da gloria a Dio, alleluia. Alleluia, perché se è iniziata in noi, è nuova vita, è allegria, è gioia, è una vita trasformata in Cristo Gesù, una vita nuova, una vita trasformata, una novità di vita, una dichiarazione di fede. Quando noi incontriamo Gesù, tutto è
nascimento novo. Quando quella donna che aveva 12 anni con flusso di sangue trova Gesù, Gesù abbassa e parla con lei e dice: figlia, Gesù ti dà quello che tu non hai trovato da nessun'altra parte. Gesù ti offre sempre quello che tu non hai trovato nella sua famiglia, che tu non hai trovato nella sua casa, che tu non hai trovato nel mondo, che tu non hai trovato nei piaceri di questo mondo, che tu non hai trovato in nessuna parte. Per questo che lui ha detto: io ho per voi pace in un futuro. Perché quello che tu hai bisogno, quello che io ho bisogno, quello che noi abbiamo bisogno è di avere pace dentro del nostro cuore. Non la pace che il mondo ti dà, ma è la pace che Cristo ti dà. La pace che il mondo ti dà è la pace da carne, è la pace che noi pensiamo di avere, è la pace che noi pensiamo di raggiungere. Questa pace non è vera, è falsa, ma la pace che Cristo ti dà, questa pace è vera, questa pace è abbondante, questa pace trabocca la nostra vita. Nel nome di Cristo Gesù. Per questo, questa parola che noi abbiamo ricevuto di Paolo, di Gesù attraverso di Paolo, è di una vita trasformata, di una vita bella, di una vita benedetta nella presenza del Signore. E cos'è che significa queste cose? Una dichiarazione di fede. Quando noi incontriamo Gesù, noi stiamo dichiarando per fede: io credo in te. O Signore è mio Dio, o Signore è mio Dio, o Signore è mio Dio. Alleluia, io credo in te nel nome di Cristo Gesù. E il giorno che noi abbiamo incontrato Gesù, succede una cosa tremenda. Che cosa succede? La tua vecchia vita finisce, la tua vecchia mentalità finisce, e il tuo odio finisce, e il tuo cuore duro finisce, la mancanza di perdono finisce. Ah, ma pastor, ma io sono ancora credente così, perché non ho incontrato Gesù ancora. È incontrato na chiesa, ma non Gesù. Per questo che noi dobbiamo incontrare è Gesù Cristo. Vivi questa vita, carissimi. Godi questa vita tua con la tua famiglia, con i fratelli della Chiesa, insieme, in unione, in comunione. Viva questa vita in Cristo Gesù. Si importi in questo 2026 con la Chiesa del Signore. Si importi a fare parte non solo di un gruppo che viene quando è sabato, ma di una Chiesa che si raduna e è insieme in progetto, in propositi. Di offrire la nostra vita come un strumento nella presenza del Signore, di offrire la nostra vita come un strumento per servire a Lui in qualsiasi parte che noi andiamo. Per questo viva questa vita, questa nuova vita, che questa nuova vita non appartiene più a te, non appartiene più a te. Se tu vuoi prendere questa vita e guidarla, sarà un disastro. Ma la vita che ora viviamo, dice l'Apostolo Paolo, viviamo in Cristo Gesù. Alleluia! La vita che vivo adesso, eu vivo in Cristo Gesù con piacere, con gioia, con allegria na minha vita di servire a Lui. Eu posso guardare la mia sposa e avere gioia di stare insieme a lei. Eu posso guardare le mie figlie e avere gioia di stare insieme a lei. Eu posso guardare questa chiesa e avere gioia di stare insieme in mezzo a questa opera, di voler darsi di più. E quello che il Signore vuole di me e di te, a vivere una vita nuova nella sua presenza. E per questo la nuova vita in Cristo porta nuovi comportamenti, nuove abitudini nella nostra vita, ogni giorno di più. Perché? È qualcosa che noi non possiamo ottenere alla forza. No, non possiamo fare questo alla forza così, obbligare. No, ma noi dobbiamo avere un cuore ammaestrato del Signore. Prendi cura della tua vita, apresenta davanti ao Senhor a tua vida como um instrumento de Dio em nome de Cristo Jesus, e será um efeito tremendo pela tua vida, pela tua casa, em qualsiasi momento. Per questo tu devi dichiarare questo davanti a te, davanti alla tua casa, alla tua famiglia. É um tempo novo nella minha vita. Aleluia! Per questo che lui sta dicendo: ecco, eu estou per fare una cosa enorme, grande, tremenda no meio de vós, e voi non riconoscerete o non riconoscete. Dobbiamo riconoscere, sì, alleluia, porque lui sta confrontando o profeta, dicendo questo che ho parlato con voi nell'inizio: voi non vedete cosa nuova che Dio sta facendo? Alleluia! Sta così preoccupato con il tuo passato, quello che hanno fatto con te, quello che ti hanno detto, le cose che tu non hai comprato, le cose che tu non hai vissuto, le cose che tu hai perso. Sta così preoccupato che sta raccontando questa storia diverse volte, invece di raccontare che Dio ha una cosa nuova per me e io sto vivendo. Io sto vivendo no nome di Cristo Gesù. No nome di Cristo Gesù.
Possiamo credere davvero nel nome di Cristo Gesù, il nuovo di Dio nella nostra vita. È tu che devi credere in questo, io non posso credere per te, è tu che devi credere in quello, dichiarare questo sulla tua casa, sulla tua famiglia. Dio sta facendo delle cose nuove, non vi rendete conto? Guardate intorno, le situazioni che noi stiamo vivendo sono di caos, sono terribili. Ma Gesù tornerà, come abbiamo detto. Però tu non puoi rimanere intrappolato nella vecchia vita, una vita di peccato o di tristezza o di frustrazioni. Il 2026 è l'anno della raccolta, di raccogliere tutto ciò che c'è nella parola di Dio per la tua vita. Io dichiaro sulla tua vita, sulla tua casa, sulla tua famiglia, che tu raccoglierai. Ma devi vivere la nuova vita in Cristo Gesù. Le cose vecchie hanno passato, non esistono più. Per questo cogli questa benedizione che il Signore sta dando per noi. Vivi questo anno sotto la benedizione, sotto la promessa. Inizia a cambiare le abitudini, inizia a cambiare atteggiamento, inizia a cambiare la tua mentalità, inizia a cambiare queste cose. Non portare avanti nel nome di Cristo Gesù le cose che sono del tuo passato. Lascia stare, butta via. Non prendi queste cose e dici, non, lasciamo qua per l'anno prossimo ancora perché, questo forse serve. Non serve per niente. Butta via, se sono amici che non servono, butta via questi amici che non vogliono ascoltare la parola del Signore. Se sono atteggiamenti, buttano via. Se sono amarezza, buttano via. Se sono cose che ti impediscono di servire a Cristo, buttano via nel nome di Cristo Gesù. Glória a Gesù. Carissimi, tu stai in una chiesa benedetta, dici amen. Tu stai in una famiglia benedetta, dici amen. Tu hai un matrimonio benedetto, dici amen. Tu hai figli benedetti, dici amen. Alleluia. Se tu non dici questo ogni giorno quando si alzi, l'anima in questo mondo ti suffocherà. Guarda per i tuoi figli con le cose più preziose che Dio ti ha dato. Guarda per la tua esposa con la cosa più bella che il Signore ti ha dato. Guarda, per la Chiesa, quando è stata una opera tremenda che il Signore ci ha dato.